Buongiorno da Renzo Micheletto, ben ritrovati con questa nuova puntata di Radio Veneto Agricoltura interamente dedicata all'Apocalisse che si è verificata il 29 di ottobre sulle nostre montagne, non solo a dire il vero, ma noi ci concentreremo su quanto accaduto nel Veneto. Il clima, si parla di cambiamenti climatici, piogge torrenziali, venti a 190 km all'ora, fatto sta che le nostre montagne sono state messe in ginocchio. Parleremo di questo con un grande esperto, il dottor Giustino Mezzalira, grazie Giustino per essere qui presente, di Veneto Agricoltura, con il quale faremo un po' il punto della situazione, una settimana, poco più di una settimana da quando è accaduto un grande disastro. Cosa è successo esattamente, Giustino? Penso che tutti abbiamo ormai visto, perché la copertura media è stata grandissima, l'attenzione è salita nei giorni successivi al 29 di ottobre. All'inizio guardavamo solo il fondovalle, guardavamo i torrenti, le case distrutte, le linee elettriche atterrate, le strade erose, le mille frane che hanno martoriato in modo veramente molto diffuso la nostra montagna. Poi abbiamo alzato gli occhi, a mano che un po' anche si diradava. Quindi non subito ci si è resi conto di quanto era accaduto? Subito non ci si è resi conto, anche perché non si arrivava in quei posti, gli elicotteri stessi non si alzavano, nuvole basse. Avevamo avuto dei sentori, guardando per esempio nelle nostre foreste demaniali, in Cansiglio, per dire la mattina di martedì 26 alle 6:30 del mattino, la tempesta è stata durante la notte, alle 6:30 con il buio i nostri erano già fuori a togliere alberi da in mezzo alle strade e a ripristinare la viabilità della foresta del Cansiglio. E solo più tardi però anche noi abbiamo cominciato a girare e a vedere, e abbiamo cominciato a vedere pezzi dell'antica foresta di Fagio del Cansiglio completamente a terra, rasi al suolo, come se ci fosse stata un'esplosione di una Ascolta bomba. Giustino, procediamo un attimo con l'ordine. Esattamente cosa è successo? Allora, quello che è successo è un fenomeno raro, si è creata una grande depressione che ha generato dei venti di scirocco non concentrati come può essere in un grosso temporale su qualche chilometro quadrato, ma un flusso di aria meridionale molto umida, carica di pioggia, che ha dato le piogge torrenziali che abbiamo visto, che però è stato accompagnato in modo inusuale da raffiche di vento che, secondo le stime fatte da ARPAV, hanno superato in vari punti i 150 km all'ora, con punte anche di 190 km orari. Questi venti che si sono infilati dentro le valli? Si sono infilati nelle valli, come è successo per esempio nell'Altopiano di Asiago, nella Val d'Assa, dove per 7 km tutti i boschi laterali al fondovalle Val d'Assa sono stati completamente rasi al suolo, o dove abbiamo avuto invece fenomeni di caduta, per esempio in Cansiglio e in altre zone. Questi forti venti valicavano le creste e ricadendo creavano dei vortici. Ecco, in questi casi non abbiamo quella caduta generalizzata come i birilli che vediamo in certe foto, ma abbiamo proprio come dei turbini che qui e là, saltando in modo pazzo per i versanti, hanno raso al suolo 10 ettari, 15 ettari, però rimbalzando. Quelli sono venti di caduta dietro a un crinale. Ecco. Ascolta Giustino, quali sono le aree maggiormente colpite? Allora, diciamo subito che sono quelle aree dove c'erano i boschi strutturalmente più deboli. Strutturalmente vuol dire costruiti in un modo tale che di fronte ad un evento così eccezionale non sono stati in grado di opporre resistenza, e sono i boschi di conifere, e in particolare di una specie, abete rosso, quello che conosciamo tutti come l'albero di Natale. Sono fra l'altro boschi, soprattutto, non tutti, non è una regola generale, boschi che derivano da azioni di rimboschimento. Per esempio i grandi boschi dell'Altopiano di Asiago ricostruiti dopo la prima guerra mondiale, negli anni tra gli anni 20 e gli anni 40, dove è stata fatta un'opera immane di ricostruzione dei danni bellici. Ecco, questi boschi erano strutturalmente fragili, lo sapevamo, non è che fosse una sorpresa immaginarli così, non avremmo mai immaginato che potessero essere investiti da venti che da noi sono inusuali, sono venti che magari sulla costa atlantica i francesi, gli olandesi conoscono, e non a caso hanno avuto danni analoghi ai nostri qualche anno fa. Le zone più colpite, comunque, andando per la nostra regione, andando da occidente verso oriente, sono in modo molto grave i boschi dell'Altopiano di Asiago e poi vaste aree delle Dolomiti, in particolare Lagordino,
e tutta l'area del Comelico. Ecco, queste sono, direi, le aree proprio epicentro, però abbiamo danni molto molto pesanti anche in molte altre zone. Tra l'altro zone, foreste gestite direttamente da Veneto Agricoltura, non solo il Cansiglio come hai accennato, ma anche la foresta di Giazza. Sì, allora più a occidente la foresta di Giazza, che però qui devo dire abbastanza in modo da graziato, diciamo, i danni che noi abbiamo nelle foreste demaniali, quelle che noi gestiamo, i 15.000 ettari che gestiamo noi, non hanno subito in modo così grave e generalizzato i danni di altre foreste, e questa è solo che fortuna sostanzialmente. Certo. Foresta di Giazza ci sono alcune particelle, di nuovo a prevalenza di abete rosso, soprattutto nella valle di Revolto, soprattutto sopra, per chi conosce la zona, il rifugio Boschetto. Ecco, lì abbiamo danni puntiformi, gravi e paragonabili a quelli che abbiamo visto in altre zone. Per televisione abbiamo visto immagini veramente catastrofiche, nel senso sembrava che proprio fosse esplosa una bomba. Si è parlato di Tunguzka in Siberia, come il sì, meteorite infatti, che arriva. Sì, proprio, somigliava proprio le immagini che abbiamo visto a quella. Ecco, si può quantificare, perché abbiamo sentito cifre, numeri, non so se sparati o cosa, ma si può quantificare non solo il numero di ettari coinvolti, ma anche il numero delle piante, perché si parla di milioni di piante. Sì, ecco, parlare di alberi non è proprio l'approccio migliore. Noi normalmente parliamo o di superfici o di metri cubi. Ecco, dopo facciamo presto a trasformarli anche in alberi, però gli alberi possono essere grandi o piccoli, quindi magari 1000 alberi piccoli Certo. Non fanno lo stesso effetto di 10 alberi grandi. Comunque, dai dati che anche ieri ha fornito il presidente Zaia durante la conferenza stampa che ha fatto all'ANSA, si parla di circa 100.000 ettari di boschi veneti danneggiati. Ora, capiamoci, per dare un ordine di grandezza, il Veneto ha poco più di 400.000 ettari di boschi, quindi vorrebbe dire che il 25% dei boschi della regione sono danneggiati, però il danno può essere qualche albero caduto qua e là o il bosco raso al suolo. Ora, numeri precisi non li abbiamo perché moltissime zone non sono state ancora sorvolate, la regione sta aspettando di avere il cielo libero per poter elaborare i dati del satellite Copernicus, abbiamo le prese prima, le confrontiamo con le prese dopo, le referenziamo da un punto di vista geografico, abbiamo i dati dei piani di gestione delle foreste, che per fortuna la nostra regione è molto ben organizzata da questo punto di vista, quindi mi aspetto che nel giro di qualche giorno, massimo qualche decina di giorni, avremo dei dati precisi per quanto riguarda le superfici, quindi anche la mappatura delle superfici e l'entità dei danni. Però temo che questa cifra che è stata già detta di 100.000 ettari, quindi un quarto della superficie, sia realistica. Si tratta di vedere adesso quanti sono le superfici che sono cadute a raso, e lì si deve proprio ricostruire da zero. Perché qual è la differenza tra quelli colpiti a raso? A raso vuol dire che tu hai tutti gli alberi giù come se fossero i birilli del bowling, cioè tutti per terra, Sì. Non è restato in piedi neanche uno. Lì devi solo portare via tutto il prima possibile, poi ne parliamo, e alla fine ripiantare. Devi ripiantare in modo artificiale. Se invece nel bosco sono caduti qua e là degli alberi o delle piccole aree sono cadute, si parla normalmente di schianti in questo caso, allora la cosa è diversa, cioè l'ecosistema foresta si è salvato, abbiamo dei danni, sono dei danni anche di tipo patrimoniale, perdiamo valore del legname, però non abbiamo perso il bosco. Quindi si tratta di ripristinare solo si il va pezzo. a ripristinare praticamente. Ecco, è un po' come dire mi si rompe un vaso, lo posso aggiustare, oppure mi va in frantumi e non lo recupero più, insomma. Ecco, ascolta Giustino, prima di entrare a parlare della filiera che è stata colpita, no? Quali sono, adesso tu hai già accennato ad alcune cose immediate, ma le priorità, quali sono le priorità? Allora, bisogna essere molto freddi da questo punto di vista. Le priorità in ordine sono sapere quanti sono i danni e dove sono. Questo in qualche settimana cominceremo ad avere i primi dati, in qualche mese avremo delle mappature molto precise. Priorità immediata, raccogliere il più possibile il capitale che è a terra, perché un albero atterrato in bosco, il suo legname, e stiamo parlando soprattutto di fustaie, quindi di alberi ad alto fusto, non di cedui, quelli da legna, stiamo parlando di fustaie.
fustaie soprattutto di abete rosso, ma non solo, anche di larice, di abete bianco, di faggio, come nel caso del Cansiglio. Quando il legno è a terra, in poco tempo deperisce attaccato dai funghi e dagli insetti. Poco tempo cosa vorrebbe dire? Poco tempo vuol dire 1, massimo 2 anni. Nel caso del faggio addirittura pochi mesi. Cioè il faggio a terra, nel giro di pochi mesi, i funghi lo attaccano, alcuni funghi è un legno che non resiste e in pochissimo tempo da legname da lavoro diventa legna da ardere. Lo venderemo come legna da ardere, ma abbiamo perso un enorme Ma valore. scusami, se il numero di ettari coinvolti sono quelli di cui abbiamo detto, ce la faremo? Ecco, allora questa è probabilmente la sfida, nell'immediato è la sfida più grande. Allora, noi, questo lo dobbiamo dire con grande chiarezza, non dobbiamo farci illusioni, noi come sistema delle imprese boschive venete non siamo in grado di intervenire dappertutto subito. Quindi sicuramente le nostre ditte boschive, che sono già tutte al lavoro ovviamente, interverranno su alcune parti, ma rischiamo di arrivare troppo tardi per raccogliere, non vi ho dato il numero, ma si parla di svariati milioni di metri cubi di legname. Pensate solo che in un anno nel Veneto si tagliano normalmente 400.000 metri cubi. Quindi fossero 3-4 milioni, sono 10 volte quello che si taglia in un anno. Le nostre ditte sono attrezzate per raccogliere quello che è la normalità. Quindi qui dovremmo far intervenire, che ci piaccia o non ci piaccia, su questo c'è già un forte dibattito, cantieri cosiddetti ad alta meccanizzazione, tipo quelli che abbiamo anche da noi. Non è che non ci siano macchine dai nomi esotici tipo harvester, forwarder, processori, eccetera, eccetera. Però non sono così diffuse da poter intervenire dappertutto. Appena valichiamo le Alpi, in Svizzera, in Austria, in Germania, questa è la normalità, cioè i cantieri sono tutti ad alta meccanizzazione, quindi qui si dovrà fare un lavoro, e qui si vedrà una volta di più se esiste una solidarietà europea, per far venire, non perché vengano a farci la carità, ma perché vengano a lavorare da noi aziende ad alta meccanizzazione. Ovviamente, laddove le ditte venete e locali saranno in grado di fare il lavoro, prima lavoreranno le nostre ditte, ma mi immagino che avremo bisogno di far intervenire anche cantieri ad alta meccanizzazione esteri. L'obiettivo nella lotta contro il tempo, portare fuori più possibile il valore del legname e cominciare ad accatastarlo. Quando è fuori dal bosco possiamo cominciare a proteggerlo, faremo scorte. Anche qui abbiamo un'altra debolezza, non abbiamo segherie di grandi dimensioni e quindi di nuovo dovremo chiedere a chi sta al di là delle Alpi se può, è interessato a comprare, e vedremo a che prezzo, i nostri stock straordinari di legname per trasformarlo. Anche qui probabilmente non bisognerà andare in ordine sparso, ognuno per conto suo, ma dovremo cercare magari di creare un'unica regia regionale che permetta di commercializzare i lotti che resteranno di proprietà dei legittimi proprietari, ma in una logica di transazione ordinata e non disordinata del legname. In questo modo, alta meccanizzazione per la raccolta e vendita coordinata, potremo cercare di mettere almeno in tasca una parte del valore che è andato perduto. Ma ascolta Giustino, capisco che è prematuro a dire questo, però con tutto questo legname a disposizione, i prezzi a questo punto, cosa si prevede? Un crollo? Allora, ricordiamoci che in Europa ci sono stati recentemente, per esempio quelli che i francesi hanno chiamato tempesta di Natale, in 2 eventi ravvicinatissimi hanno perso 140 milioni di metri cubi di legname. Noi siamo 1/10 probabilmente di questo. È vero che nel vicino Trentino, Friuli, qualche pezzo di Lombardia, di Alto Adige è successa la stessa cosa, però potrebbe essere qualche decina di milioni di metri cubi di legname. Su scala europea è niente, su scala locale è un'alluvione, quindi la strategia è non vendo in loco e per questo dico ci vuole grande solidarietà e grande anche imprenditorialità nella vendita di questo legname per mettere assieme le capacità di trasformazione del sistema Europa, non è il sistema Veneto o Italia, è il sistema Europa che può assorbire bene questo legname pagando un prezzo che ovviamente sarà più basso di quello che stavamo vedendo oggi sul mercato, ma l'importante è che non si vada alla svendita con vari avvoltoi che calano in modo disordinato e ci derubano del nostro capitale. Certo. Ascolta Giustino, andiamo verso la conclusione, anche se le domande da farti sarebbero ancora numerose. Magari ci ritorniamo sopra, sì, Renzo, certo, se vuoi. Però, soprattutto per parlare di ricostruzione, che è una certo, cosa che ci riguarda certo, molto come Veneto Agricoltura. E di dissesto idrogeologico poi che ne deriva, perché adesso i boschi senza alberi, certo, questo è un altro grosso problema. Certo.
Volevo chiederti il ruolo di Veneto Agricoltura in tutto questo, quale sarà? Il Veneto Agricoltura ha un ruolo fondamentale nel mettere a posto le foreste demaniali, che ricordo sempre sono le foreste di tutti noi veneti. Siamo 5 milioni di proprietari dei nostri boschi demaniali, sono il Cansiglio, sono Gialza, sono molte altre foreste che sono direttamente gestite da noi. Primo obiettivo, metterli in ordine. In Cansiglio ci stiamo già organizzando per portare fuori tutto, se possibile, almeno le aree di crollo più intenso entro il prossimo inverno, in modo da non perdere capitale, soprattutto del preziosissimo faggio della nostra storica foresta. Secondo ruolo importante che abbiamo è quello della ricostruzione, perché noi siamo i gestori del sistema vivaistico e ci vorranno, io ho stimato, tra i 50 e i 100 milioni di piantine nei prossimi 10 anni per la ricostruzione. I nostri vivai oggi non sono ovviamente attrezzati, però nel giro di pochi mesi noi possiamo potenziare Montecchio Precalcino e riattivare eventualmente Sospirolo in Valbelluna, che era stato chiuso come vivaio forestale, solo un COP dei servizi forestali, riattivare Sospirolo per portare la capacità di produzione dei vivai regionali tra i 5 e i 10 milioni di piantine all'anno. È la capacità di un normale grosso vivaio centro-nord europeo, quindi niente che non sappiamo fare, che non sappiamo come fare, e quindi siccome questa parte compete proprio a Veneto Agricoltura, pensiamo di puntare molto a questo, con un'aggiunta che probabilmente ci vorrà una mano anche da parte delle imprese private, delle ditte vivaistiche private, che potrebbero aiutarci per esempio nella parte di rifinitura delle piantine prima di andare sul terreno per la messa a dimora. Bene, ascolta Giustino, grazie per averci aiutato a capire un pochettino cosa è successo e cosa dovremo fare nei prossimi mesi. Prima di chiudere però volevo ricordare, e di questo anche ti chiedo, domani venerdì 9 novembre alle ore 11 in Cansiglio ci sarà l'inaugurazione dell'hangar. Ci dici due cose per piacere? Avremmo voluto che fosse una grande festa e cercheremo di fare in modo che resti una festa. Abbiamo finito dopo 10 anni di recuperare l'ex base missilistica della Piana del Cansiglio, lasciando al Cansiglio delle importanti strutture, un'area camper e questo hangar che da deposito di missili, l'abbiamo chiamato anche hangar della pace, è diventato un interessantissimo spazio con circa 200 posti a sedere che potrà ospitare mostre e manifestazioni. Ecco, pensiamo di usarlo proprio anche per raccontare la storia di come noi veneti per l'ennesima volta siamo stati capaci di reagire a questa distruzione e a costruire il nostro patrimonio meglio di quello che era prima. Benissimo, allora ricordo, questo è domani, venerdì 9 novembre alle ore 11 su in Cansiglio. Sabato invece, sabato 10 novembre, sempre alle ore 11, a Crespadoro, in provincia di Vicenza, quindi siamo nella Lessinia, ci sarà l'inaugurazione della piastra per l'atterraggio degli elicotteri. Ci vuoi dire due parole? Sì, questo è un servizio che è stato soprattutto richiesto, e devo ringraziarla, dalla sindaca di Crespadoro, da Emanuela Dal Cengio. Dopo una disgrazia intervenuta in quella zona intorno al rifugio Bertagnoli, si è sentita l'esigenza di avere una moderna piazzola per l'atterraggio degli elicotteri, per l'elisoccorso, e questo è un lavoro che Veneto Agricoltura ha fatto proprio davanti al rifugio Bertagnoli, ben noto soprattutto ai veronesi, direi, ma anche ai vicentini, che salgono lungo la valle del Chiampo. Ecco. Quindi un'attrezzatura che mettiamo a disposizione del territorio. Certo. E vi ricordo quindi sabato alle ore 11 a Crespadoro. Certo. Infine vi ricordo e vi invito tutti quanti domenica 11 novembre dalle 10 alle 18 presso la fiera di Godega di Sant'Urbano si terrà la quinta edizione del Festival delle DOP Venete. Quindi una grande festa, anche se magari il momento non è quello non è il migliore, però una giornata dedicata alle nostre eccellenze, alle eccellenze del nostro agroalimentare e della nostra agricoltura. Sono previste un sacco di manifestazioni, un sacco di attività dalle 10 alle 18, l'ingresso è gratuito, degustazioni dei nostri prodotti, dei nostri migliori prodotti, con l'Istituto Beltrame, l'Istituto Alberghiero Beltrame, che ha provveduto alla trasformazione, che provvederà alla trasformazione dei prodotti. Vi ricordo ancora, quindi domenica 11 novembre dalle ore 10 alle 18 a Godega di Sant'Urbano. Noi invece ci diamo appuntamento per la prossima settimana. Un arrivederci a tutti. Arrivederci.